il treno regionale 22 6 5 1 di trenitalia proveniente da melito di portosalvo e diretto a rosarno delle ore 6 e 33 è in arrivo al binario 3 attenzione allontanarsi dalla linea gialla ferma reggio di calabria archi reggio di calabria gallico reggio di calabria catona villa san villa san giovanni canitello scilla favazzina bagnara palmi gioia tauro attenzione treno in transito al binario 3 allontanarsi dalla linea gialla il treno regionale 36 63 di trenitalia proveniente dalla mezzia terme centrale e diretto a reggio calabria centrale delle ore 7 e 20 è in arrivo al binario 2 attenzione allontanarsi dalla linea gialla ferma a reggio calabria lido attenzione treno in transito al binario 2 allontanarsi dalla linea gialla il treno regionale 12 7 0 7 di trenitalia proveniente da roccella ionica e diretto a villa san giovanni delle ore 8 e 03 e in arrivo al binario 2 invece che al binario 3 attenzione allontanarsi dalla linea gialla non sono previste fermate intermedie il treno regionale 22 6 0 7 di trenitalia proveniente da rosarno è diretto a melito di portosalvo delle ore 10 e 23 e in arrivo al binario 2 attenzione allontanarsi dalla linea gialla il treno regionale 22 6 1 3 di trenitalia proveniente da rosarno è diretto a melito di portosalvo delle ore 10 e 23 e in arrivo al binario 2 attenzione allontanarsi dalla linea gialla allontanarsi dalla linea gialla ferma in tutte le stazioni il treno regionale 22 6 6 4 di trenitalia proveniente da reggio calabria centrale è diretto a rosarno delle ore 11 33 e in arrivo al binario 3 attenzione allontanarsi dalla linea gialla ferma a reggio di calabria archi reggio di calabria gallico reggio di calabria catona villa san giovanni villa san giovanni canitello scilla favazzina bagnara palmi gioia tauro il treno regionale 22 6 7 9 di trenitalia proveniente da melito di portosalvo è diretto alla mezzia terme centrale delle ore 19 e 33 e in arrivo al binario 3 attenzione allontanarsi dalla linea gialla ferma a reggio di calabria archi reggio di calabria gallico reggio di calabria catona villa san giovanni villa san giovanni canitello scilla favazzina bagnara palmi gioia tauro rosarno mileto vivo valencia pizzo prenda pizzo